Buongiorno Sicilia e ben trovati, sono le 8 in punto, pronti con un altro appuntamento che entrerà nelle vostre case con tanta informazione, tanti ospiti, e visto che parliamo di informazione parliamo anche di rassegna stampa. Oggi con noi c'è Lorena Dolci. E tanti giornali, quindi tra poco per fare una lettura dei quotidiani regionali ma anche di quelli nazionali, a tra poco. E allora iniziamo subito con Niscemi, dove siamo arrivati. Ieri sicuramente abbiamo raccontato con molta enfasi, con molto cuore, l'immagine della croce che è volata via, ma questa croce, secondo il capo della Protezione Civile Nazionale, verrà ripresa, recuperata e restituita alla gente. È solo uno degli aspetti di ciò che è accaduto a Niscemi e che vi raccontiamo. Niscemi si sveglia con le nuove ferite della frana, i segni dei nuovi crolli di ieri sono evidenti, così come l'assenza della croce in pietra precipitata a valle e diventata simbolo di una comunità oggi sospesa tra paura e attesa. Questa mattina sul posto il capo del Dipartimento Nazionale della Protezione Civile Fabio Ciciliano per un sopralluogo tecnico e un vertice operativo con il sindaco e i vertici regionali. L'arretramento della frana c'è ma sta rallentando e la Protezione Civile esclude al momento pericoli immediati per le persone. Il corpo di frana continua a scendere verso Gela anche se sta rallentando, ma questa è una cosa che non interessa l'assistenza alla popolazione perché scivola verso Gela, ma ci sono 3-4 aziende agricole, non sono urbanizzate, non ci sono cittadini, quindi dal punto di vista del rischio, il rischio per i cittadini non c'è. Tra le decisioni più importanti, quella che riguarda la fascia più esposta, i primi 50 metri a ridosso del fronte di frana non saranno più abitati, un provvedimento che segna un punto di non ritorno per molte famiglie. 99 nuclei familiari di composizione diversa, che quindi hanno la necessità di occupare case di dimensione diversa. Quindi bisogna fare scopa tra quelle che sono le dimensioni, i dimensionamenti dei nuclei familiari da un lato, con quelle che poi sono le case che riescono ad essere disponibili. Intanto sono in corso 2 studi satellitari per monitorare i movimenti del terreno e valutare la stabilità delle altre 2 fasce. Nel frattempo, per recuperare gli oggetti personali delle case inaccessibili, verranno utilizzati droni e squadre speciali di polizia. Altro capitolo delicato è quello delle scuole. I 3 istituti in zona rossa non riapriranno più. Si apre così un confronto con la comunità e con l'amministrazione per la realizzazione di nuove strutture. E poi la croce caduta verrà recuperata e verrà restaurata. Una scelta condivisa con il sindaco Massimiliano Conti per restituire alla città un simbolo di speranza. Sarà recuperata e sarà poi restaurata e verrà restituita alla comunità e ai cittadini di Niscemi. Ne ho parlato con il sindaco perché è giusto che i simboli poi abbiano una loro significatività. E questo nel nostro servizio, ma cosa si legge quest'oggi, Lorena? Sì, i simboli sono importanti, diceva anche appunto Ciciliano, che è stato ieri a Niscemi, lo vediamo anche sulla Sicilia. A Niscemi il fronte è ancora in movimento, scusate, sulla Gazzetta del Sud. Domani arriveranno il procuratore di Gela, i PM e i 3 consulenti nominati. La frana di Niscemi è ancora in movimento, sta lievemente arretrando, lo dimostra la croce che è venuta giù, una croce che appunto è diventata un simbolo, come dicevamo, che verrà recuperata, restaurata e restituita alla comunità. Si cerca di mettere in salvo le abitazioni che si trovano oltre 50 metri, le altre ormai sono perse, così come le scuole che si trovano in zona rossa, 3 gli istituti che non riapriranno più, ma ha promesso Ciciliano verranno costruiti nuovi edifici, in vista del nuovo anno scolastico verranno realizzate delle aule temporanee. Intanto 5 persone sono state denunciate dalla procura di Gela per aver violato la zona rossa. Tra loro c'era anche un catanese sorpreso a girare un video da postare su TikTok. Domani ci sarà un primo sopralluogo nell'ambito dell'indagine, al momento contro ignoti, arriverà, anzi tornerà il procuratore di Gela Salvatore Vella e i vari PM e i consulenti nominati. Vi leggo ancora invece sul fronte della regione danni causati da ciclone e frane, in questo caso per entrambe le emergenze. La regione stanzia $500 milioni, la giunta Schifani ha dato vita ad un fondo ad hoc che renderà strutturali le misure di sostegno e che saranno utilizzate
utilizzate per la messa in sicurezza, il ripristino di infrastrutture e il supporto a cittadini e imprese. E poi l'ARERA, l'Autorità per l'Energia, ha annunciato che verranno sospese per 6 mesi il pagamento delle bollette di luce, acqua, gas e rifiuti per le famiglie e le aziende colpite dal ciclone Harry, sospensione che non vuol dire che vengono annullate, ma che dovranno essere pagate al termine di questo periodo. E questo in merito a Niscemi. Adesso voltiamo decisamente pagina, perché si torna a sparare a Catania. Nel servizio che stiamo per proporvi alcuni episodi da Via della Concordia, dove un 27enne è stato ferito, fino al villaggio d'Usmet. Insomma, ci fa il punto su questo momento davvero particolare dove, diciamo, lo ripetiamo, si torna a usare le pistole a Catania. Sentiamo Luca Ciliberti. Un colpo accidentale o un avvertimento? La polizia di Catania indaga su una nuova sparatoria avvenuta in Via della Concordia. La vittima è un 27enne che lavora in un salone per parrucchieri e che è stato trasportato da un conoscente in scooter al pronto soccorso dell'ospedale Garibaldi Centro. L'uomo è agli arresti domiciliari, ma ha un regolare permesso del tribunale per lavorare. La sua versione però non convince gli investigatori. Ha raccontato che avrebbe sentito qualcuno litigare in strada e quando è uscito per vedere di cosa si trattasse sarebbe stato ferito alla tibia con un colpo di arma da fuoco. A quel punto poi non è riuscito a fornire ulteriori dettagli ai poliziotti che lo hanno sentito in ospedale. Secondo altre fonti, invece, il 27enne sarebbe stato colpito al culmine di una lite fuori dal salone. Sul posto è intervenuta la squadra volanti e adesso le indagini li segue la squadra mobile. Un'altra sparatoria è avvenuta domenica scorsa sempre a Catania, all'interno del villaggio d'Usmet. Ferito alla coscia un uomo di 48 anni, già noto alle forze dell'ordine, accompagnato da un conoscente all'ospedale Cannizzaro per essere medicato. Qualche settimana fa, in via del Passero, nel quartiere San Giorgio a Catania, i carabinieri sono intervenuti su richiesta di un uomo che ha trovato il parabrezza della sua auto danneggiato da un proiettile, mentre altri 8 bossoli sono stati rinvenuti sull'asfalto. Intanto c'è una notizia proprio in merito al servizio che avete sentito, perché per gli spari al villaggio d'Usmet è stato arrestato dalla polizia un 27enne. L'uomo, che era ai domiciliari proprio in quel rione, ha sparato il colpo di fucile, come avete sentito, contro il vicino di casa 48enne, ferendolo alla gamba. Gli agenti sono riusciti a trovare il nascondiglio in cui l'uomo aveva appunto posizionato il fucile utilizzato. Insomma, spari a Catania. Lorena. Sì, lo diciamo sempre, circolano troppe armi. Si è sparato anche appunto in Via della Concordia, lo sparo davanti alla barberia, leggiamo sulla Sicilia, ha gambizzato il figlio di un sicario. Il 27enne è stato ferito al culmine di una lite in pieno giorno. Chi è questo ragazzo di 27 anni? È una vecchia conoscenza degli investigatori, scrive Laura Di Stefano, ai domiciliari, ma con il permesso per lavorare. Era stato coinvolto in un'operazione sulla ricettazione di mezzi pesanti usati per diverse spaccate messe a segno nel Calatino. Le spaccate sono quegli assalti a negozi con mezzi pesanti per rompere le vetrine. È inoltre citato nei verbali di un collaboratore per una sparatoria avvenuta all'interno di una stalla di San Cristoforo per una corsa clandestina di cavalli. E poi è figlio di un killer dei Cappello Bonaccorsi che è stato condannato all'ergastolo. Il padre fu il sicario che ammazzò quasi 20 anni fa un uomo d'onore di Cosa Nostra. Ma torniamo a ieri mattina. Appunto, lui ha detto di essere uscito dal negozio e di essere stato attirato dalle grida di alcuni ragazzi che stavano avendo una discussione e di essere stato colpito da una pallottola vagante, versione che però non avrebbe convinto molto gli uomini della squadra mobile. Potrebbe essere stato invece il protagonista di un litigio e non solo uno spettatore involontario, ma speriamo che, così come la sparatoria di Via d'Usmet, anche questa venga risolta al più presto. Allora, ieri vi abbiamo raccontato di una giornata molto complicata per gli automobilisti in coda alla circonvallazione di Catania. Questo ieri. Noi vogliamo anticipare la nostra visione ovviamente della strada, che è stata tra l'altro lo scenario di ore e ore e ore di code, di fila e tra l'altro anche di nervosismo, di appuntamenti mancati,
stati dei catanesi che si sono ritrovati in questo tratto, che è il tratto diciamo legato all'ex Tondo Gioeni, a camminare a passo d'uomo, ma forse nemmeno a camminare, Lorena, cioè la situazione ieri era veramente drammatica. Bloccata. Addirittura non passavano neanche i motocicli. Non passavano neanche i motocicli e di conseguenza insomma, ci rendiamo conto che la nostra apprensione oggi per il medesimo tratto è praticamente la stessa. Sicuramente il traffico è molto congestionato, però in qualche modo ci si muove. Cosa è successo ieri? Lo vediamo e lo sentiamo da Tonino De Mana. A tutto spiano, auto e mezzi a due ruote fermi, ambulanze bloccate, imprecazioni degli automobilisti al volante e sui social. Il caos è servito sulla circonvallazione di Catania per una mattinata da incubo, anzi infernale, per quanti hanno avuto la sventura di percorrere uno dei tratti più congestionati della Sicilia orientale. È all'altezza di Tondo Gioeni, dove sono in corso lavori di rigenerazione urbana, che il restringimento per la presenza di un cantiere scatena il putiferio. Il cantiere può aver creato un rallentamento iniziale che si è in un certo senso autoalimentato per il grande quantitativo di veicoli che sono arrivati questa mattina, sicuramente non previsto. In poco tempo, considerata l'ora di punta, si riversano e si bloccano migliaia di mezzi in direzione di marcia, ogni namister bianco. C'è chi scende anche dal taxi per proseguire a piedi. Sono partita dalla stazione centrale con il taxi alle 8-10 e sono arrivata qua alle 9-10, però mi ha fatto scendere là e sono arrivata a piedi. Oltre 2 ore per percorrere pochi chilometri a cascata si paralizza il viale Mediterraneo con code quasi fino al casello di San Gregorio e si intasano anche le cosiddette strade alternative, poche per la verità, colpa pure di un incidente senza feriti in via Nizzeti, non distante dalla circonvallazione. Automobilisti sull'orlo di una crisi di nervi. 2 ore che siamo bloccati da Cireale per arrivare qua, 2 ore. Complimenti allora al Comune di Catania. Era meglio starsene a casa, arrivederci. Sul posto arriva direttamente il vicecomandante della Polizia Municipale Blasco che fa chiudere un torno indietro. Ha giocato anche il fatto sul rallentamento, il primo torno indietro in direzione a Cicastello che ha creato una specie di tappo. Oltre 2 ore d'attesa e cittadini inviperiti, cosa vi sentite di dire? Possiamo sentire dire, chiedere scusa a nome dell'amministrazione, però comunque ripeto, si tratta di un evento assolutamente imprevisto. Si tratta di un evento imprevisto. Lorena. E arrivano, come vedete già dal titolo, anche le scuse del sindaco di Catania Trantino, sempre sulla Sicilia. L'ho scritto ieri sui social, chiedo scuse ai cittadini per l'accaduto, di sicuro, perché le cause forse sono più di una. Ci sono lavori importanti per agevolare il drenaggio delle acque piovane nella grande aiuola del Tondo Gioeni, e questo è chiaro perché ci sono anche le reti. C'era stato assicurato, dice ancora Trantino, che non avrebbero interessato la sede stradale, ma parrebbe che alcuni grossi mezzi invece lo occupassero. Ho letto di lavori di potatura, mi daranno notizia, poiché non è sensato, qualora vi siano stati, che vengano eseguiti nelle ore di punta. Ad aggravare tutto pare ci sia stato anche un incidente. Ritengo doveroso che chi si trovi al vertice dell'amministrazione ne risponda quando è evidente che molte cose non hanno funzionato, e ha chiesto di sapere entro oggi cosa è accaduto, e così vorrebbero saperlo anche i cittadini. E noi ricordiamo che oggi, mercoledì, il sindaco di Catania sarà ospite del consueto appuntamento con il sindaco su Telecolor alle 14:30. Potremmo, insomma, il nostro direttore potrà porre le domande anche su questa vicenda. Andiamo al calcio. Ieri è stata una giornata intensa di partite, Serie B, Serie C, tutte le siciliane in campo. Cominciamo dal Palermo, che ha regalato gol ed emozioni al Marassi, finita 3-3 contro la Samp. Fuochi d'artificio a Marassi, Sampdoria Palermo regala emozioni e gol. Finisce 3-3, una partita infinita con i rosanero che acciuffano il pareggio oltre il 90° con questo colpo di testa di Ceccaroni. È il 12° un risultato utile consecutivo per la formazione rosanero, che però adesso rischia di allontanarsi dalla zona promozione diretta. Riavvolgiamo il nastro, c'è l'ex Brunori tra i blu cerchiati. Inzaghi risponde con Jonsen dal primo minuto. Partita scoppiettante sin da subito, 2 gol annullati, uno a Brunori
fuori l'altro a Pierozzi per fallo di Bani, ma i siciliani trovano il vantaggio al tramonto del primo tempo per una sfortunata autorete di Abigard dopo un cross di Palumbo. Ripresa, succede di tutto. Begic dopo 5 minuti pareggia e poi al 54esimo Brunori serve un assist al bacio per Pierini che segna il suo primo gol in blu cerchiato. Partita ribaltata. La Samp cala il tris al 23esimo sotto la pioggia battente con l'inserimento vincente di Cherubini su assist dalla destra. Sembra finita, ma non è così. I cambi di Inzaghi danno la scossa ai rosanero che tornano in vita con il gol di Augello dopo una grande azione di Palumbo. Poi nel finale la capocciata di Ceccaroni regala il pareggio al Palermo. Negli istanti finali ci prova poi Ampalo, ma il punteggio resta sul 3-3. Una partita memorabile a Marassi. Partita dai 1000 volti, è chiaro che finito il primo tempo speravo di vincerla, poi per come si era messa insomma va bene così, abbiamo avuto una grande reazione, abbiamo fatto il 3-3, anzi con poi Ampalo abbiamo sfiorato il 4-3, adesso non ho ancora visto quell'episodio, però insomma teniamoci questo punto che sarà molto importante, diamo seguito ai nostri risultati. E adesso andiamo alla Serie C, una giornata importante, quella di ieri per la vetta della classifica, perché ieri la prima della classe, il Benevento, giocava a Trapani e lì ha praticamente trafitto il Trapani alla provinciale con 5-0, dunque sempre più sola al comando con un Catania che invece non è andato oltre il pari, oltre lo 0-0 al Massimino con il Cerignola. Sentiamo. Non riesce ad andare oltre e questa volta non viene in soccorso nemmeno il campo amico. Dopo la sconfitta di Potenza col Sorrento arriva il pareggio a reti bianche con il Cerignola dopo una gara di costruzione in cui il Catania ci prova, ma l'unica vera parata la fa Dini. Primo tempo dai ritmi bassi e con tanti errori tecnici. Quaini va in gol dopo un tocco di Allegretto, ma l'arbitro fischia fallo e resta dello stesso avviso dopo la revisione. Si deve arrivare quasi alla mezz'ora per vedere una conclusione insidiosa. Ci prova Jimenez da fuori area, sinistro al lato di poco. Il Cerignola però risponde con Parlato, questa volta il tiro di destro ma il risultato identico, pallone fuori. L'occasione giusta, la prima vera palla gol, capita sui piedi di D'Ausilio che da dentro l'area non capitalizza il passaggio di Corbari e spedisce alto. Fra l'avvio della ripresa e i primi minuti entrano Lunetta, Di Noia e poi Caturano e Bruzzaniti. Il Catania ha più profondità, da un'iniziativa di Lunetta il pallone arriva a Casasola che calcia alto. L'esterno si ripete, ancora servito da Lunetta ma spedisce fuori anche se non di molto. Tocca però a Dini salvare il risultato. Russo da sinistra pennella un cross su cui Dorazio scaglia un tiro potentissimo che il portiere etneo respinge con un grande intervento. Toscano si gioca anche la carta Rolfini, arriva l'occasionissima sui piedi di Lunetta, ben lanciato da Quaini, ma la conclusione deviata in angolo. Il Catania chiama anche 2 volte la revisione, ma l'arbitro non cambia idea, nel convulso finale viene espulso Lunetta. Finisce la lunga striscia di vittorie interne, un risultato che, complice il Benevento che scappa, allontana anche il sogno della promozione diretta. Resta la consolazione delle reti inviolate al Massimino. Detto ciò, chiudiamo con il calcio ricordando il Siracusa che a Cosenza ha perso 1-0 e dunque sempre più in fondo a -5 dalla zona salvezza. Guardiamo di nuovo il traffico e andiamo subito alla rassegna stampa con Lorena Dolci. Controlliamo un attimo la situazione sulla circonvallazione dove praticamente mi sembra tutto immutato rispetto a qualche minuto fa. Andiamo, qui siamo all'ex Tondogeni, andiamo nuovamente sulla circonvallazione per controllare la direzione Mister Bianco così come la direzione verso Ognina per capire un attimo se è cambiato qualcosa. Mi sembra di no, si sposta, eccolo qua, direzione Ognina. Oggettivamente diciamo la circolazione è molto più fluida, molto più scorrevole, comunque si cammina dall'altra parte seppure ovviamente a passo d'uomo. Andiamo a vedere le ultime diciamo immagini che ci possono fornire dalla regia. Vediamo un po' dove ci spostiamo. Stamattina tra l'altro dicevamo con Lorena che l'Etna non si intravede, ecco qua, infatti, ecco qui. Bella col tre di nuvola, non si esatto, vede nulla da fare, nulla. non si vede l'Etna. Io mi fermerei qui con le immagini, andrei subito con la rassegna stampa regionale con Lorena. A te. Allora, cominciamo dando un'occhiata al quotidiano di Catania, la Sicilia, danni del ciclone, frana di Niscemi, dalla regione oltre $500 milioni. Il capo della protezione civile siciliano conferma che 99 famiglie non potranno mai più tornare nelle loro case. Domani il sopralluogo del PM, della Procura di Gela e dei tecnici. E poi vediamo lo sport. E poi ancora opere in Sicilia, l'ANAS scongela la CMC
CMC, cantieri nuova fase, crediti ingenti da FCE. L'ANAS ha comunicato il subentro della nuova CMC nel terzo lotto della Ragusa-Catania, su cui ieri protestavano i dipendenti. Si sbloccano dunque gli stipendi. Il CEO dice ora comincia una nuova fase, ma avanziamo crediti ingenti soltanto dalla FCE, 170 milioni. Andiamo avanti, Gazzetta del Sud, maltempo, stop alle bollette, rallenta la frana di Niscemi, sospeso per 6 mesi il pagamento di luce, a gas, acqua e rifiuti. La Presidente Giorgia Meloni a breve sarà di nuovo in Sicilia. La Regione stanzia 558 milioni di euro per le emergenze post ciclone Harry che riguardano Calabria, Sardegna e Sicilia, tra cui il comune interessato dallo smottamento, cioè appunto parliamo di Niscemi. Messina, poi una vicenda che riguarda appunto il sindaco. Galeotto fu il sondaggio, pochi giorni prima dell'annuncio delle dimissioni del sindaco Basile, il rilevamento commissionato da De Luca dava a Basile in una forbice tra il 44-47%. Ebbene, Basile quindi potrebbe vantare una vittoria al primo turno senza passare ovviamente dal ballottaggio, e quindi evidentemente De Luca, che è uno stratega politico, ha voluto accelerare. Giornale di Sicilia, anche qui troviamo sul maltempo la regione scova mezzo miliardo, e poi è un Palermo da battaglia, il recupero con la Samp, e ancora l'addio a Zichichi, venerdì i funerali, commosso addio a Zichichi, camera ardente a Roma. Ma si parla anche delle stragi del 92. È stato risentito il procuratore di Caltanissetta De Luca davanti alla Commissione Nazionale Antimafia, collaboratori inattendibili sulla pista nera. Andiamo avanti col maxi processo, 40 anni di memoria, snodo decisivo della giustizia. Poi è stato rinviato a giudizio ieri l'avvocato Antonio Messina, che era anche tesoriere di Messina Denaro, tra i suoi primi favoreggiatori. C'è una curiosità che riguarda Niscemi, perché a dare una mano tra i volontari della protezione civile ci sono anche il gruppo dell'associazione Salvati per Servire dell'Aquila, che è una tragedia, l'hanno vissuta sulla loro pelle. Poi Stagno dal Contres, l'ex rettore di Messina, che è stato arrestato. I giudici hanno depositato le motivazioni del provvedimento con cui hanno confermato appunto gli arresti domiciliari, perché li ritengono adeguati alla gravità dei fatti. Andiamo avanti. Ars, il voto premia le donne, sia alle quote rosa nei comuni, passa senza voto segreto l'obbligo di nominare il 40% di assessori di sesso femminile, emendamento che entrerà in vigore dopo le elezioni, ma non si applica ai centri con meno di 3.000 abitanti. E qua dicevamo di quel sondaggio segretissimo che ha fatto cadere gli ultimi dubbi, portando appunto alle dimissioni del sindaco di Messina Basile. E poi la cronaca, lo spaccio di droga nella zona sud di Messina, scattano altri 6 arresti, una maxi operazione al Rione Ceppe condotta dalla squadra mobile con 8 misure cautelari, ed è il seguito di un blitz di qualche giorno fa. E poi una curiosità: Monreale luce sia 2 euro al minuto. Che cosa succede? Che nel Duomo di Monreale fedeli e turisti sono costretti a fare avanti e indietro nella navata per non restare al buio. C'è un solo interruttore all'ingresso dove le guide devono inserire monete a getto continuo. Stupore e protesta, e naturalmente più che ammirare abbiamo impiegato tempo appunto a pagare. La Chiesa dice interverremo. Ci fermiamo qua, adesso la linea può tornare a Roberta Lunghi. E la linea in realtà va alla nostra regia, c'è una breve pausa e poi torneremo con le altre notizie dai giornali. A tra poco. Siamo tornati in studio con Buongiorno Sicilia, è il momento della rassegna stampa nazionale e internazionale. A te Lorena.
Grazie Roberta. Dunque guardiamo le prime pagine dei giornali, partiamo dal Corriere della Sera. Repubblica è ancora in sciopero, debito dell'Unione Europea, tensione Parigi-Berlino, oggi il voto sugli aiuti all'Ucraina, il governo ha posto la fiducia alla sfida dei Vannacciani alla Lega e poi naturalmente le Olimpiadi di Milano Cortina, ecco qua il trionfo nello short track, gli azzurri che esultano nella staffetta Fontana, l'Italia è ancora oro. E poi il resto del Carlino, ancora a Berlino, schiaffo a Macron, no al debito per la difesa, il filo di Arianna, sempre con riferimento al loro record di Arianna Fontana nella staffetta mista short track, giochi sempre di Milano Cortina. Guardiamo il Messaggero, cambiano gli equilibri tra i 27 dell'Unione Europea, intervista al ministro degli esteri italiani che dice Italia locomotiva d'Europa. Ancora a venire invece riferimento è alle acque proibite, cioè all'intervento sui migranti. In Consiglio dei Ministri oggi passa, salvo sorprese, il pacchetto migranti con il blocco navale a Strasburgo. Intanto è stata varata la lista dei paesi sicuri in vista del patto europeo in vigore da giugno. Vediamo ancora il Fatto Quotidiano, apertura dedicata invece al referendum, col sì la giustizia sarà solo per ricchi e potenti, e questo è un forum che hanno organizzato loro. Ma vediamo appunto che succede in Europa. Macron spinge il debito comune, ma Berlino non cambia linea, freddezza anche sulla preferenza europea, il documento italo-tedesco-belga sulla competitività. Fiducia sulle armi a Kiev, il ministro della difesa Crosetto dice non è una fuga, serve a fare chiarezza, ma c'è tensione nella maggioranza, per la prima volta si blinda il voto sull'Ucraina, occhi puntati sui leghisti che oggi potrebbero decidere di disertare l'aula. E poi Parigi-Mosca, appunto prove di dialogo, il Cremlino conferma canale privilegiato con l'Eliseo, ma insiste l'Europa è un ostacolo. Putin dice la pace deve basarsi sulla formula di Anchorage, che è quella località in Groenlandia in cui c'è stato l'incontro con Trump, appunto formula concordata con Trump. Andiamo avanti, parliamo ancora della tragedia di Crans-Montana, siamo sulla Stampa, la denuncia ignorata, materiali combustibili e nessun piano di evacuazione. Emerge che nel rapporto del 2019 già erano state evidenziate le tante irregolarità del Constellation, il locale che è diventato tomba per 40 giovanissimi. Da allora il comune non ha più fatto controlli sul locale, quindi si delineano sempre più evidenti responsabilità, quantomeno di omesso controllo, delle autorità svizzere. E poi il caso dei cosiddetti Epstein File, che continuano a rivelare e a svelare segreti sempre più inconfessabili. Adesso emergono 6 nomi di implicati, un ex poliziotto imbarazza Trump, fra loro ci sono ad esempio Leslie Wexner, ex amministratore delegato di Victoria's Secret, un uomo d'affari emiratino, Sultan Ahmed bin Suleim, al quale il finanziere nel 2009 scrisse «Mi è piaciuto il video di torture», e altri uomini su cui non ci sono ancora informazioni affidabili, degli file che stanno mettendo seriamente in imbarazzo, oltre a Trump, anche appunto la monarchia britannica. E qua si fa riferimento, siamo sulla Stampa, appunto a questo video di torture che avrebbe inviato a Epstein, un video che mostrava uno sevizie sulle vittime, e qua c'è Epstein con 2 hostess e 2 amiche, cosiddette amiche arabe. E poi veniamo sulla Stampa agli schiavi 4.0, a chi si riferiscono? Ai rider, quelli che almeno un paio di volte a settimana ci consegnano pizze o altro a casa. In Italia lavorano circa 30.000 rider, hanno quasi tutti tra i 21 e i 39 anni, sono per lo più immigrati senza tutele con rapporti contrattuali autonomi e sono ostaggio degli algoritmi. Siamo numeri, non persone, dicono, ma
perché se ne parla? Perché c'è un'inchiesta che è stata aperta dalla Procura, in particolare su Glovo e su questa azienda Fudigno. Vertici a Milano, via al confronto con la Procura, sotto accusa l'algoritmo che determina il valore delle prestazioni e si parla di vero e proprio caporalato. La Procura di Milano l'altro ieri ha deciso di mettere sotto controllo giudiziario la Fudigno SRL, la società italiana che gestisce il servizio di consegna a domicilio di Glovo, azienda spagnola impegnata a offrire gli stessi servizi. L'accusa è appunto di caporalato, cioè che vuol dire sfruttamento del lavoro. In genere finora riguardava i braccianti nei campi, questo mondo di invisibili, adesso riguarda invece anche gli addetti al cosiddetto delivery. E ci sono delle storie, sempre a proposito dei radar, stanza da 450 euro e dentro lo zaino una batteria in più per lavorare fino a 10 ore. La città, un circuito dove dobbiamo accelerare. Tempo non ce n'è, bisogna correre, accelerare. Il verbo è proprio questo, accelerare. D'altra parte, servirsi della classica pedalata nella Milano dei nuovi schiavi appare azione periferica. Adesso i rider, quantomeno quelli di primo livello da competizione, che si dividono la maggioranza delle consegne, quelli che guadagnano 2,50 euro a ordine, ben inteso, se va a buon fine, 2,50 euro, sottolinea il giornalista, guidano biciclette elettriche che in realtà sono motorini privi di targa, mai aderenti al rispetto del codice della strada. Difatti si va sulle ciclabili, contromano, al buio, a rischio di incidenti, rischi, pericoli, sciagure, eppure non sono completamente tutelati. E poi ieri la giornata del ricordo, il tributo delle Camere alle vittime delle foibe, la Premier Meloni, questa storia non sarà più negata. E Mattarella visita la mostra sugli esuli al Vittoriano. Andiamo avanti, l'UE vota alla stretta sul diritto d'asilo, via libera all'elenco dei paesi sicuri. Nuove regole per i rimpatri, a favore il PPL destre, Piantedosi rivendica questa vittoria italiana. Quali sono i paesi sicuri? Qui c'è un elenco, c'è il Bangladesh, figura la Colombia, l'Egitto, il Kosovo, l'India, il Marocco e la Tunisia. Cosa significa? Che diciamo, i migranti provenienti da questi paesi, i controlli saranno più veloci perché verranno automaticamente considerati sicuri e quindi accelerati. Veniamo adesso alla cronaca italiana. L'agonia di Zoe dopo i pugni, gettata nel canale quando era ancora viva. Arrivano i primi esiti dell'autopsia, gli amici dicono Alex aveva già tentato un approccio, ecco qui Alex, reo confesso, 21 anni, anzi 19, avevano trascorso la serata con amici, secondo il ragazzo avrebbero poi discusso di una loro vecchia relazione e lui lo avrebbe colpita a pugni gettandola nel torrente e pare proprio che la ragazza sarebbe morta nell'impatto della caduta e quindi era ancora viva. E poi un'altra storia davvero assurda riguarda un bimbo di 2 anni. Aspettava un trapianto di cuore, arriva questo cuore che in realtà non era trapiantabile, ma gli è stato messo. Cosa è successo? Questo bambino aveva una vita quasi normale, poi arriva la chiamata per il trapianto e invece la sua vita di cambiare in meglio, adesso è ricoverato da settimane in coma farmacologico e rischia la vita. Il piccolo ha subito un trapianto di cuore che è stato sostituito però, e qui c'è l'errore dei chirurghi, con un organo che era bruciato, lesionato, reso inutilizzabile perché durante il trasporto era stato conservato male a causa dell'uso di ghiaccio secco. Il cuore era partito da Bolzano dove si trovava il piccolo donatore, ma appunto si riaccendono le speranze nell'attesa di questo cuore nuovo, ma il cuore appunto non era utilizzabile, adesso il bimbo sta addirittura peggio. E poi
questa storia, ecco, la leggiamo in taglio basso, una storia diciamo che riguarda questo carabiniere, lo vedete qui ferito, lui è un maratoneta che diciamo, è intervenuto dopo l'assalto al blindato in provincia di Lecce. Lui era allenato, dopo 1,5 chilometri di inseguimento nei campi è riuscito ad arrestare un bandito. Se vuoi metterti a correre, ha pensato fra sé, corriamo pure e vediamo dove arriviamo, e da lì è partito l'inseguimento nei confronti di uno dei componenti. Siamo agli sgoccioli, solo un'occhiata allo sport per gioire anche noi delle medaglie d'oro. Il ghiaccio d'oro, l'Italia si accende con la vittoria nello short track in staffetta mista. Fontana festeggia la 12ª medaglia ed è soltanto una delle tante che i nostri azzurri stanno portando a casa in queste Olimpiadi ancora in corso. Grazie Lorena, naturalmente torneremo con te quasi in chiusura della nostra trasmissione. Adesso c'è una pausa, ci fermiamo, poi apriremo la porta di Buongiorno Sicilia ai nostri ospiti, parleremo di decreto sicurezza e di che cosa cambia per ordine pubblico e forze di polizia. Tra un attimo. Siamo tornati in studio, Buongiorno Sicilia. Prima di dare la linea al nostro ospite, una notizia: gravi violazioni di natura ambientale. È stato posto sotto sequestro il parco acquatico di Etnaland nel territorio di Belpasso. Ieri si è conclusa un'importante attività di indagine in campo ambientale sotto il coordinamento della Procura di Catania nei confronti del parco che, come vi dicevo, si trova a Belpasso e oggi ci sarà una conferenza stampa, ovviamente vi riferiremo tutti i dettagli nel corso dei nostri telegiornali. Andiamo subito a salutare Giuseppe Coco, segretario provinciale del SAP di Catania, il sindacato autonomo di polizia. Buongiorno. Buongiorno ai telespettatori. Allora, pacchetto sicurezza, nuovo pacchetto sicurezza che evidentemente crea una serie di altri puntelli, no? Su alcuni elementi che certamente di contro, se incidono da una parte sulla collettività, sulla gente, a maggior ragione incidono anche sull'attività delle forze di polizia. Le misure riguardano l'ordine pubblico, la prevenzione della violenza, strumenti di controllo, insomma il focus importante lo iniziamo, se lei è d'accordo, proprio sul tema delle manifestazioni. Qual è la posizione di SAP? Guardi, come SAP noi accogliamo favorevolmente il nuovo decreto sicurezza approvato dal governo. Peraltro il decreto trova, accoglie molte richieste avanzate dal nostro sindacato storicamente, a partire dall'eliminazione dell'automatismo rispetto al famigerato atto dovuto, un meccanismo che ha generato negli anni una insicurezza anche nell'operatore delle forze dell'ordine nell'intervenire in presenza di fatti violenti, laddove il decreto prevede non uno scudo penale, non cambia la sostanza ma cambia la forma, e per la nostra attività questo mutamento di forma diventa sostanza. In poche parole, nel caso in cui l'operatore delle forze di polizia, ma la norma vale per tutti i cittadini, certo, dovesse fare uso dell'arma o della forza per legittima difesa, per l'uso legittimo delle armi o per l'adempimento di un dovere, laddove si può configurare una di queste cause di giustificazione, non viene l'operatore iscritto nel registro degli indagati, ma si avvia un periodo di verifica, si iscrive in un registro a parte, la procura ha 120 giorni per poter effettuare le verifiche, gli accertamenti, garantendo ai soggetti interessati
anche le garanzie, diciamo, difensive, la possibilità di nominare periti, di presenziare alle autopsie, alle perizie balistiche, trascorso il termine di 120 giorni, laddove si riscontra l'effettività, cioè la presenza, l'applicazione di una delle cause di giustificazione, l'appartenente alle forze di polizia o il cittadino, il gioielliere, il benzinaio, la vittima di una rapina, non verrà indagato, non verrà rinviato a giudizio. Diversamente, se nel corso di questo periodo si dovessero accertare delle responsabilità, si andrà incontro, come è giusto che sia, al procedimento penale per rispondere ovviamente delle condotte che hanno rilevanza penale. Ecco, le chiedo però, se è possibile, di dettagliare un po' di più che cosa significa si va incontro ad un procedimento penale, si viene iscritti nel registro degli indagati. Quali sono gli elementi aggiuntivi rispetto, diciamo, al precedente pacchetto? Cioè, se io sono in possesso di un'arma e questa cosa non è giustificata dalla mia funzione, se io utilizzo un'arma non giustificata dalla legittima difesa, cioè quali sono i cardini che portano eventualmente a una possibile essere iscritto in un registro degli indagati? Cerchiamo di capire. No, guardi, negli ultimi anni si è innescato un meccanismo pericoloso, secondo il mio punto di vista. Le faccio qualche esempio. La scorsa estate in Puglia, nel corso di una rapina, il brigadiere capo Le Grottaglie rimane diciamo attinto da dei rapinatori, muore. Subito dopo i rapinatori che avevano assassinato il carabiniere vengono intercettati dai miei colleghi della Polizia di Stato, ingaggiano un conflitto a fuoco. Nel corso del conflitto a fuoco muore questa volta il rapinatore. Siamo di fronte a un caso tipico di uso legittimo delle armi, nonostante i fatti sono abbastanza chiari. Il collega che ha sparato al rapinatore si è trovato indagato per omicidio. Ora lei capisce che per un appartenente alle forze di polizia che utilizza l'arma per un dovere istituzionale, per difendere se stesso e la comunità, trovarsi indagato, oltre a un disagio psicologico, perché si finisce ovviamente sui giornali, si hanno delle conseguenze anche rispetto alle dinamiche interne della nostra amministrazione, perché si è soggetti a trasferimento, vengono bloccate le promozioni, viene bloccata la premialità, cioè si innescano, nel momento in cui vieni indagato, si innescono una serie di meccanismi che sono molto pregiudizievoli per chi appartiene alla Polizia di Stato. La nostra richiesta, accolta nel decreto di cui parliamo, invece prevede l'eliminazione di questo automatismo. Quando l'operatore, l'appartenente alle forze di polizia, utilizza l'arma, non la possiede, perché il poliziotto la possiede perché ce l'ha in dotazione, ma ci sono delle ipotesi previste dal codice penale che autorizzano, legittimano l'appartenente alle forze di polizia a farne uso. Il decreto prevede che in questi casi non si attivi automaticamente il meccanismo dell'iscrizione nel registro degli indagati. E questo è un nodo sul quale voi vi siete, come dire, battuti da tempo, no? Da sempre, perché vi siete ritrovati molto spesso in questa condizione. Io però le chiedo,
Dalla parte invece della gente, no? Dalla parte del cittadino, questo pacchetto in realtà divide un po', perché alcune misure, come dicevamo, soprattutto quelle legate alle manifestazioni, vengono vissute dall'altra parte come una sorta di irrigidimento, di limitazione alla possibilità, al diritto della protesta e alle garanzie legate al diritto di protesta. Lei cosa mi dice in merito? Guardi, secondo me va fatta un'analisi. È evidente che siamo di fronte a una escalation pericolosa rispetto alla gestione dell'ordine pubblico e alle manifestazioni che si sono sviluppate negli ultimi anni. Sì. C'è una situazione internazionale che presenta diverse criticità, dalla questione medio orientale alla Palestina, all'Ucraina. Insomma, non viviamo un momento facile. Noi abbiamo registrato nel corso del 2025 270 feriti appartenenti alla Polizia di Stato durante le manifestazioni di ordine pubblico. A Torino la settimana scorsa ne abbiamo avuto 110. Abbiamo registrato una organizzazione della parte antagonista che non è più improvvisata. Abbiamo analizzato che ormai utilizzano tecniche ben studiate, con la strategia di utilizzare orari ben definiti per attaccare meglio le forze di polizia, accerchiarli, attaccarli dai fianchi, chiudere le vie di uscita, utilizzare ormai armi che vanno ben oltre la resistenza o il tentativo di sfondare. Questa escalation non possiamo prevedere dove ci porterà ed è chiaro che qualche misura la dobbiamo adottare. La polemica che ho sentito in questi giorni è perché non li avete fermati prima, visto che era ipotizzabile. Abbiamo registrato la presenza anche di antagonisti provenienti da paesi europei. Bene, il decreto sicurezza prevede proprio questo. C'è la possibilità di effettuare un fermo preventivo nei confronti di quei soggetti che manifestano un pericolo oggettivo alla tenuta dell'ordine pubblico durante quella manifestazione. Il soggetto che si presenta col casco, con le spranghe, con gli scudi, evidentemente non ha intenzione di andare a protestare così come è previsto dalla nostra Costituzione, pacificamente e senza armi. E peraltro le dico che il decreto contiene una norma di grande buonsenso, perché depenalizza il mancato preavviso all'autorità di pubblica sicurezza della manifestazione o la violazione delle prescrizioni imposte dall'autorità di pubblica sicurezza previste dall'articolo 18 del TUPS. Prima di questo decreto venivano sanzionate con l'arresto fino a 1 anno e un'ammenda di 400 euro, praticamente non punibili. Nessuno ha mai pagato per una violazione di questo ordine. Il decreto sicurezza depenalizza questa violazione, ma aumenta la sanzione amministrativa portandola fino a una sanzione amministrativa di 12.000 euro. Secondo me molto più efficace e molto più funge molto di più come deterrente a gestire le manifestazioni creando questo disordine. Allora Coco, mi dispiace, non possiamo continuare, dobbiamo fermarci qui, le chiedo però solo un'ultimissimissima cosa, perché il tempo purtroppo si è esaurito. C'è un altro nodo e le chiedo di farlo nella sintesi massima. Il nodo di cui si discute anche in questo periodo è il trattenimento delle 12 ore, cioè l'accompagnare da parte vostra, accompagnare persone sempre nell'ambito
nell'ambito di problematiche di ordine pubblico e trattenerle nei vostri uffici per 12 ore con delle condizioni, cioè specifichiamo, non è che si prendono e si porta chiunque, che cosa deve succedere perché ciò accada, e poi questa ennesima attività della polizia non può anche lì essere, come dire, non proprio un aiuto alla vostra attività, ma forse anche un po' un inasprimento dei toni di tutta la vicenda? Può essere un problema per voi? Lo so, e la domanda è articolata, sintetico. Guardi, lo vedremo poi sul campo mettendola in atto, cosa comporterà. Il trattenimento di 12 ore ovviamente è sub iudice poi a delle condizioni oggettive, diciamo una situazione di precedenti specifici in materia di ordine pubblico o il possesso di armi o di strumenti che possano far pensare poi a generare disordine, ma poi è sempre sub iudice alla comunicazione all'autorità giudiziaria. Perfetto, è stato fantastico. Fantastico, grazie, è stato veramente sintetico, ma c'erano tanti argomenti perché il tema è ampio. Ci ripromettiamo una seconda pagina dedicata a questo argomento, e sempre grazie ovviamente alle forze di polizia tutte che tutelano e guardano la nostra sicurezza. Una buona giornata. A lei, buona giornata. Buona giornata a lei. Noi andiamo adesso a guardare le previsioni del tempo. Eccole qua. Ben ritrovati da Sofia Inglese di Trebi Meteo. Ci attende un mercoledì con tempo instabile su gran parte del nostro territorio, piogge e temporali più concentrati sul basso Tirreno, poi in graduale miglioramento dal pomeriggio su Sardegna e nord-ovest. Sulla Sicilia infatti sarà una giornata instabile e specialmente al mattino con piogge e temporali localmente anche di medio-forte intensità. Dal pomeriggio invece qualche pausa asciutta con qualche timida schiarita in più. Soffierà una vivace ventilazione dai quadranti meridionali con punte massime infatti che risulteranno comprese tra i 16 e i 20 gradi. Nel corso della giornata di giovedì il tempo continuerà ad essere instabile sulla Sicilia, sempre con precipitazioni sparse e ventilazione ancora sostenuta con mari localmente anche molto mossi e temperature senza particolari variazioni, solo lieve flessioni di qualche grado. Tutti i dettagli sull'app gratuita di Trebi Meteo. Tornati in studio a Buongiorno Sicilia, adesso parliamo di una cosa molto interessante che secondo me prenderà piede sempre di più, il patentino digitale nelle scuole siciliane. A parlare con noi è Aldo Mantineo, commissario del Corecom Sicilia, lo ricordiamo, è il comitato regionale che si occupa ovviamente della comunicazione. Grazie Buongiorno. per l'invito, buona giornata a voi e agli ascoltatori. Allora, perché dico prenderà piede? Perché siamo in un tempo difficile in cui districarsi nella rete, in internet è sempre più complicato, lo è ancora di più per i giovani, per i nostri giovani, e quindi decodificare e utilizzare al meglio è davvero importante. Bisogna avere una guida. Che cosa avete pensato? Ma partiamo da un presupposto che un po' proviamo a parlare a nuora perché ci intenda suocera. Noi parliamo, sì. Noi parliamo ai ragazzi in via preferenziale, ai ragazzi delle scuole medie, ai ragazzi degli istituti superiori, parleremo con i bambini che ancora sono alla scuola elementare, ma in effetti quello che è molto importante è che poi loro siano cinghia di trasmissione per arrivare alle famiglie, perché è proprio a casa e in famiglia siamo noi adulti il vero problema di un equilibrato utilizzo di questi nostri strumenti. Impariamo noi dai ragazzi a questo punto. Quello lo possiamo fare per molte cose, io dico, ma a maggior ragione per quello che riguarda questo, perché il nostro è un percorso che non mira soltanto a fornire, diciamo così, delle competenze tecniche, per quello ci sono miliardi di strutture. Noi, il Corecom Sicilia, che è il Comitato regionale per le comunicazioni, tra l'altro noi siamo un organismo funzionale territoriale dell'Agicom, dell'Autorità per le garanzie nelle comunicazioni, e siamo organismo di consulenza sia dell'Assemblea regionale siciliana, all'interno della quale nasciamo sostanzialmente, che del governo regionale in materia di comunicazione. Noi
ci occupiamo di molte Certo. cose, soprattutto monitoriamo il sistema radiotelevisivo territoriale e poi nell'ambito di questa grande delega che abbiamo, un po' in parte come funzioni proprie, in parte come funzioni delegate web e minori, ci occupiamo appunto di provare a tracciare con i ragazzi soprattutto un percorso per un utilizzo responsabile e consapevole del web. Allora, è rivolto agli studenti delle scuole superiori, ma non tutte. Evidentemente per il momento c'è stata una selezione molto precisa in Sicilia, anche se so che c'è un allargamento previsto. 14 ore, è vero, di studio, di corso per ottenere questo patentino. Cosa studiano questi ragazzi e finora chi gode di questo attestato? Ma noi siamo partiti lo scorso anno in via sperimentale scegliendo i licei TRED, che sono i licei per la transizione ecologica e digitale. È un corso di studio sperimentale quadriennale. Quest'anno i primi ragazzi che hanno iniziato raggiungeranno la maturità e abbiamo coperto a tappeto i 3 licei TRED esistenti in Sicilia, uno a Siracusa e gli altri 2, uno a Gela e uno a Caltanissetta. Li abbiamo completati e complessivamente sono stati circa 150-160 gli studenti, i primi studenti che hanno ottenuto il patentino digitale. Adesso abbiamo avviato un'attività di più ampio respiro anche con gli altri indirizzi scolastici, siamo in un liceo scientifico a Siracusa, arriveremo in un liceo, in un altro istituto superiore a Enna, stiamo parlando con il liceo Garibaldi a Palermo, quindi ci stiamo muovendo ovviamente su larga scala. Ma su richiesta dei licei? No. È semplice, nel senso, noi abbiamo dato un impulso, adesso il nostro auspicio è che ad esempio tanti che vedranno questo nostro appuntamento e scopriranno questa opportunità, sarà sufficiente una richiesta all'indirizzo mail corecom@ o comunque @regione.sicilia.it e scrivere: siamo l'istituto Daldetali, noi siamo interessati a poter avviare un percorso di formazione per il conseguimento del patentino digitale. Correttamente sono 14 ore, suddivise in 7 incontri da 2 ore ciascuno, sono degli incontri monotematici. Il nostro punto di forza è che mettiamo assieme le competenze del singolo istituto che ci ospita, soprattutto per quanto riguarda il modulo scrivere al tempo dei social. Chiediamo ai docenti di lettere soprattutto di portare i ragazzi a capire come si sta sui social. Esatto. Non posso fare un tema se voglio essere efficace ed immediato, o attraverso i docenti di informatica come funzionano le piattaforme algoritmiche, cos'è un algoritmo di ranking, perché io vedo un certo risultato piuttosto che altri, perché dopo una ricerca accade questo. A questo associamo tutta una serie di incontri con professionisti sempre dei territori esterni, per cui abbiamo un partenariato con l'Ordine dei giornalisti e ogni volta abbiamo un componente del Consiglio dell'Ordine che viene a parlare di disinformazione e quindi tutto il problema delle fake news, con l'Ordine degli avvocati per parlare di illeciti digitali e con il COSC, il Centro Operativo per la Sicurezza Cibernetica, sia della Sicilia Orientale col dottore Labella che a Palermo, la Sicilia Occidentale con il dottore Sorrentino, per parlare di attività, di cosa si può fare, perché quello che è forse il limite più evidente dei giovani fruitori e utilizzatori del web è che non si ha sempre la consapevolezza che determinate cose che si fanno e tecnicamente si possono fare non si possono invece fare, non vanno fatte. Senta, l'hate speech è purtroppo il linguaggio dell'odio, è quanto più terribile e portatore di drammi molto spesso irrecuperabili. Sul tema del linguaggio, del modo di adoperare le parole scritte, c'è una sezione apposita? C'è un modulo specifico che è quello della netiquette, che praticamente è il codice, il bon ton di come bisogna stare in rete e che ruota attorno ad un principio fondamentale: non mettiamo mai in ferie il nostro cervello. Sì. Pensiamo sempre, ragioniamo. Allora la critica sì, purché sia, come si dice, costruttiva e quindi argomentata. Certo. La critica non è soltanto dire no, non è così perché lo dico io, così non si va da nessuna parte. Allora le piazze digitali sono delle piazze molto trafficate e molto importanti, assolutamente. Però bisogna saperci stare in queste piazze in una maniera adeguata. Ecco, il nostro percorso di formazione, che è un percorso sul quale
mi piace ricordare e investe con particolare impegno tutto quanto il comitato regionale nostro, che è presieduto da Andrea Peria Giaconia, e poi siamo altri 4 commissari, a parte me, Ugo Piazza, Salvatore Licastri e Luigi Sarullo. E per la prima volta questo Corecom è composto da giornalisti. Su 5 componenti 4 siamo giornalisti e solo il Presidente è un grande comunicatore, ma non è l'unico non giornalista. Quindi noi abbiamo dentro l'importanza e il valore di una buona comunicazione, di che cosa voglia dire una corretta informazione, e proviamo ovviamente a portarla nel mondo digitale. Noi parliamo del mondo digitale, parliamo di internet, ma dentro sono inclusi anche i social media? Certo, assolutamente sì, perché noi infatti abbiamo questo percorso che è finalizzato a fornire degli elementi per restare bene in rete e sui social. Anche i social non vanno demonizzati, ma vanno utilizzati in una maniera assolutamente corretta. L'arrivo dell'intelligenza artificiale sta aprendo altre straordinarie opportunità e al contempo stesso evidenzia altre criticità o altri possibili problemi. Ci dobbiamo nascondere? Assolutamente no, dobbiamo affrontarli, capirli, conoscerli. Ecco perché il patentino digitale vuol dare solo strumenti per una navigazione responsabile e consapevole. È il nostro mantra. Allora, abbiamo pochissimo tempo, davvero, ma utilizziamolo bene, perché è vero che il progetto patentino digitale è rivolto agli istituti superiori, ma si comincia a utilizzare lo strumento e si comincia ad andare in rete molto più da piccoli, quindi nasce un altro strumento. Abbiamo un'altra misura che è tarata effettivamente soltanto per gli studenti degli istituti comprensivi, quindi per le scuole medie, ed è proprio questo, è l'abbecedario della media education. Sono 21 schede, attraverso 21 parole chiave noi raccontiamo un determinato concetto. Possiamo fare un esempio? Me ne faccia certamente, uno. Allora F come fact checking, e allora a questo punto noi spieghiamo cos'è una falsa notizia, come la si può provare a riconoscere, facciamo C come cyberbullismo, però abbiamo voluto anche aggiungere alcuni termini complicati, più difficili, N come nomofobia, che è il pericolo, il timore di restare sconnessi, o H come ikikomori, che è una assolutamente paura di tanti genitori dell'isolamento volontario da parte dei ragazzi. Quindi da una parte il patentino digitale per parlare agli studenti degli istituti superiori, dall'altra parte l'abbecedario della media education per parlare ai ragazzi delle scuole medie. In entrambi i casi basta una mail corecom@regione.sicilia.it e si può chiedere di attivare uno dei 2 percorsi. Mi ha aiutato lei, stavo per chiudere proprio così. Una parola al giorno non sarebbe male, per cui magari proveremo a ricordarcelo anche noi. Una parola al giorno per cercare di spiegare meglio. E noi genitori proviamo ad ascoltare i ragazzi quando vengono magari a parlarci di questo. Io dico, lo so che è difficile, ma se ci riuscite ogni tanto mettete da parte il telefonino e fate una lettura collettiva con papà e mamma di qualche pagina dell'abbecedario. Grazie davvero per la sua presenza. Noi adesso ci fermiamo, torniamo con un altro ospite. Buongiorno Sicilia, adesso ci immergiamo in un mondo bellissimo che per chi insomma ha qualche annetto tale da potersi definire un ragazzo o una ragazza degli anni 80 certamente saranno ricordi bellissimi. Do il benvenuto a Giuseppe Stagnita, curatore della mostra che ha aperto i battenti a Catania, a New York, anni 80, ben trovato. Grazie. Allora, dicevo, ragazzi e ragazze anni 80, ma in realtà ci sono tante di quelle cose che sono, come dire, state trasmesse alle successive generazioni, per le quali certi simboli, certe immagini, certe musiche, certi impulsi televisivi sono familiari a tanti. Assolutamente. Noi abbiamo cercato appunto di riportare in questa mostra chi ne fruirà, proprio riportarla in quegli anni. In quegli anni non c'è stata soltanto una rivoluzione legata all'arte contemporanea, ma
È stata una rivoluzione trasversale che ha coinvolto e travolto la musica, l'arte, la cultura, ma anche lo stile di vita delle persone. E per cui ci siamo sentiti di raccontare non solo attraverso le opere, perché molte volte le opere sono più complicate, no? Come lettura, sì, ma riportare anche video, foto, musica di quegli anni. Voglio sottolineare che le foto sono opere fotografiche, ad esempio abbiamo oltre 50 foto, anche per far capire meglio e far vedere i protagonisti di quegli anni. Sono foto di Makos, di Newton, di Martha Cooper, che ci ha inviato... queste ad esempio sono foto di Warhol. Questo è un autoritratto, una tela di Warhol. Volevo sottolineare che quello è un po' un periodo in cui si ritorna alla pittura, è un periodo in cui i neri diventano protagonisti. Fino a quel momento lì il nero non era mai stato invitato in un museo istituzionale. Basquiat è il primo che insieme a Warhol ha travolto e stravolto. Questo è un Kettering, è un'opera di Kettering. Per quanto riguarda Kettering abbiamo raccontato anche questa è un'altra opera di Kettering, ha raccontato il passaggio di Kettering in Italia. La Fondazione Fiorucci, la famiglia Fiorucci ci ha dato questi pannelli che voi vedete, e molte foto e un testo di Elio Fiorucci. Insomma, ci hanno aiutato in parecchi i protagonisti sopravvissuti a quel periodo. A Nina Nosei, che è stata la gallerista che ha scoperto Basquiat, l'ha tolto dalla strada, gli ha pagato una casa, i colori, le tele. Adesso Basquiat è uno degli artisti più importanti del Novecento. Gli ho fatto un'intervista telefonica, ci ha mandato un video che è in mostra. È venuto Kulkor da New York, ci ha fatto questa sorpresa fantastica, eccola, in conferenza stampa. Quelle sono due foto di Basquiat dedicate ad Nina Nosei, e poi c'è tutta la cultura dei graffiti e soprattutto dell'hip hop. Quello è un periodo in cui si va in strada a fare arte. E questi sono oggetti Sì, questi sono oggetti firmati, memorabilia, quello di Ramelzi, quello rosso. Sono oggetti di un collezionista milanese appassionato, per cui quelli sono i famosi Reebok. Perché guai, se non sapevano certe cose, proprio tagliato fuori da tutto. Assolutamente. E per cui c'è anche, appunto, come dicevo, l'hip hop, ci sono si portava in strada anche la musica, per cui c'erano questi stereoni che tutti ci ricordiamo, no? Che erano i portatili. Certo. Ma ci sono degli stereo che abbiamo messo in mostra, che sono delle opere, perché sono personalizzate da artisti che andavano a fare i graffiti in strada ascoltando l'hip hop, il rap, o creando delle situazioni freestyle, come si diceva in quel periodo. E poi quella bellissima, come dire, medaglia dalle due facce, no? Il mainstream e l'underground, no? C'è praticamente tutto, sì. C'è tutto il mondo, la raffigurazione dei tipi umani. Quello è un Solhuit, accanto c'ero una tela di Warhol. Importante che è un ritorno alla pittura di quegli anni. I writers dipingevano i treni, ma nelle gallerie, ecco, questo è un Ramelzi di 3 metri bellissimo, si ritorna alla pittura, per cui anche lo stesso Warhol ritorna alla pittura. Noi lo conosciamo per l'opera serigrafica, infatti in mostra abbiamo 3 importanti tele di Warhol, abbiamo un'opera di Basquiat, di Armand, insomma, di Beuys, abbiamo un'opera, questa ad esempio è la parte, questi ce l'ha dati un collezionista italiano, ligure, che ha appassionato alla musica, che ha collezionato sia gli album che la musica. Queste sono le foto di Martha Cooper che ci ha mandato lei, ha contribuito anche lei da Berlino, lei adesso vive a Berlino, a realizzare questa mostra. Insomma, sono incantata, anche perché poi ci sono le copertine degli album, no? Dei vinili, c'è un po' un mondo. Abbiamo 2 saracinesche che portate da New York, non so se si vedono. I famosi garage. I famosi garage venivano taggati dagli artisti di strada, ne abbiamo portati 2. Allora, e poi in quegli anni, lo vogliamo dire, noi insomma ce li ricordiamo tutti, nacque MTV.
MTV, infatti, ma poi era tutto mischiato. Quindi la musica... Lei parlava di mainstream, ma in realtà sì. è quello in cui ci si incontrava a Studio 54, certo. in cui si facevano le mostre anche negli spazi dismessi, dove tutti conoscevano tutti. Basquiat stava con Madonna, e tutti si incontravano. Da cosa nasceva cosa, e per cui anche in quel periodo, anche come influenza della MTV e della televisione di Andy Warhol, che fu il precursore, nasce la MTV, che è un po' il videoclip, no? Che è un po' una modalità più pop e da lì di far tanto fruire. poi anche in questi giorni, nei nostri tempi, è stato ereditato e ovviamente riadattato al tempo ma noi che ancora viviamo, oggi no? viviamo quel momento là. Assolutamente. Allora, siamo arrivati alla fine. Io non so com'è che questi minuti scorrono così, ecco, così velocemente. Ci sono dei ricordi, o perlomeno delle piccole grandi soddisfazioni che restano quando si mette in piedi una cosa come questa. Ad esempio? Io volevo raccontare questo. Io non sapevo neanche che Coolcore, che insieme a Ramelzi e Toxic iniziano l'esperienza dei graffiti. È venuto da New York, è venuto in conferenza stampa, una sorpresa. In un'intervista fatta a una rivista olandese, leggo, della mostra a Catania, questa mostra mi ha davvero riportato indietro nel tempo, a quel periodo in cui ho iniziato a esplorare la scena culturale creativa di New York. Era vibrante, divertente, eclettica, senza filtri, autentica come la mostra. Vibrante, divertente, eclettica, senza filtri, visitabile, Palazzo della Cultura a Catania, tutti i giorni dalle 10 alle 19 fino a quando? Fino al 12 luglio, prodotta da Metamorfosi di Pietro Folena e all'interno della programmazione di Emergence Festival, che comunque vive a Catania da tanto tempo. Grazie davvero per la presenza. Adesso scopriremo se il nostro uomo delle stelle era un ragazzo degli anni '80. Secondo me sì. Andiamo con le stelle. Grazie ancora. Grazie, questo è Catania. Allora, ci colleghiamo, attenzione, va bene, è passato il nostro ospite, non fa niente, noi ci colleghiamo con il nostro ragazzo degli anni '80, Marco Amato. Allora, Marco, caro, buongiorno. Buongiorno Sicilia. Il ragazzo degli anni '80 lo è stato come, tra l'altro notate l'arredamento di casa mia, il ragazzo degli anni '80 tra l'altro cura 3 mostre attualmente in corso a Palermo, per cui sì, questa cultura e questo servizio prima di me mi ha fatto sognare, perché proprio un po' il mio iperuranio artistico in quegli anni meravigliosi in cui il senza filtro e la cultura di rottura volevano esprimere qualcosa un pochettino di più assoluto, di più libero. Grazie, veramente un bellissimo servizio. È vero, un bellissimo posto, una bellissima mostra. Per se vieni a Catania, vienici a trovare, ci andiamo insieme. Allora, Luciano Spalletti oggi, come mai? Spalletti perché ha fatto una cosa a livello comunicativo che mi è piaciuta tantissimo, ed è in tono non solo col suo segno zodiacale ma anche con i transiti di questa giornata, di questo periodo veramente, anche perché non è della Luna che parlo ma di Mercurio e Venere, che ci impiegano un po' di più a stare in un segno zodiacale. Mercurio comunicazione, Venere amore, passione, legame. Spalletti ha fatto una cosa che mi ha molto colpito, ovvero ha tentato di spiegare come nelle aree di gioco del calcio spesso a volte ci si tocca o ci si scontra, per meglio dire, e quindi proprio per fare capire quanta può essere grande la gravità più o meno di un contatto in campo, ha chiesto alla giornalista: le posso dare un bacio? E l'ha baciata prontamente sulla spalla. Quindi gli ha fatto capire che tecnicamente un contatto può essere più o meno effettivo, più o meno dolce, più o meno incisivo sulle tattiche di gioco. L'ho trovata una comunicazione molto plastica, molto interessante, che solo il segno dei pesci con la sua empatia riuscirà a fare. I segni d'acqua, Cancro, Scorpione e Pesci, sono bravissimi nel trasmettere osmoticamente le emozioni e nel rendere un'idea in maniera assolutamente passionale, emotiva
ed empatica. Vai con la Bravo, tua Spalletti. corsa, vai con la tua corsa, Marco, vai. Ok, il velocista dello zodiaco Vai. vi dice che oggi la luna è baldanzosa, è in Sagittario, per cui forti segni di fuoco, Ariete, Leone e Sagittario. Ariete in particolare prende una decisione importante, il Toro invece abdica perché non vuole complicazioni. I Gemelli con la luna storta oggi in opposizione prendono coscienza di quanto possono avere perduto facendo delle scelte. Il Cancro assolutamente romantico ma con una voglia di fuga, il Leone che semplifica sempre di più la sua vita, arrivano comunicazioni piacevoli, importanti, semplificanti. Vergine, per voi tutto per adesso è amore e comunicazione, volete raggiungere proprio la coinea affettiva, ci riuscite benissimo. Bilancia, per voi oggi la luna è chiacchierina, per cui vuole comunicare anche cose un po' scomode, per cui oggi voi siete i senza filtro dello zodiaco Scorpione, più oggettivi e attenti, quindi un po' più tarati su un qualcosa di razionale. Sagittario, un po' protagonisti di questa giornata molto interessante, con una luna che non sta ferma un attimo e che vi provoca un ventaglio di emozioni incredibili. Capricorno, per voi invece più sicuri e più batti sulla via, diventa una dialettica meravigliosa di cui discutere. Acquario, sia tutto spiano, per voi nulla vi ferma oggi, ma oggi c'è un incontro importante in termini concreti, magari qualche affare che si conclude bene. Pesci, anche voi protagonisti di questa giornata, con Venere e Mercurio che ammantano un po' tutta la vostra dimensione di comunicazione affettiva. Oggi siete il segno delle dolcezze comunicative. E detto questo, cara Roberta, dall'oroscopo più veloce di tutta la storia della televisione italiana, auguro a tutti buongiorno Sicilia, buona giornata. Ciao cara Marco, collega. grazie di cuore, a domani. Auguri. Allora, Lorena, a chiudere. In conclusione andiamo a conoscere Diego, questo ragazzo di Avola, un ragazzo plus dotato, insomma è un piccolo genio. Pensate che a 11 anni già sedeva su una quarta liceo e adesso ha tutti i titoli per praticamente accedere alle più prestigiose università. Lui ha conseguito, aspetti, vediamo se riusciamo a collegarci di nuovo, ecco qua. Ha conseguito tutti i titoli, ha superato i titoli e praticamente potrebbe adesso essere ammesso nelle principali università, tra l'altro in lingua inglese. Si è scontrato contro le difficoltà del sistema scolastico italiano che ammette soltanto un salto di classe e quindi avrebbe avuto difficoltà a passare direttamente all'università. Eppure un talento del genere, scrive la Sicilia, non andrebbe fatto scappare. Guardate che faccetta, lo vediamo davanti a una scacchiera perché oltretutto, questo è un classico, è un genio anche degli scacchi, rappresenta la Sicilia nel campionato italiano a squadre e poi naturalmente per lui il cubo di Rubik non ha nessun segreto. Ci fermiamo, a te la linea. Grazie a Lorena, da parte nostra una grazie per tutti voi che ci avete seguito e buongiorno Sicilia, torna domattina alle 8.